L'obiettivo della seconda missione andriese in terra campana era chiaro sin dal principio: centrare il terzo successo consecutivo ed eguagliare la partenza sprint della stagione 88-89, l'ultima caratterizzata da un entusiasmante 3-3 in campionato. Missione fallita. La Fidelis torna infatti dalla trasferta di Pomigliano senza punti e con la consapevolezza di aver compiuto un passo indietro anche sul piano del gioco. Mister Favarin opta per lo stesso 11 di partenza della precedente gara contro il Francavilla, con l'unica eccezione di De Crescenzo, preferito a Morabito. D'Agostino parte ancora dalla panchina, come pure Strambelli, che in settimana si è visto ridurre i turni di squalifica da 3-1. Decisamente meglio i padroni di casa in avvio. La loro aggressività sorprende Moscelli e soci, che faticano a capirci qualcosa per tutta la frazione inaugurale. Va da sé che questo svarione di Follera, nell'occasione vicino a un clamoroso autogol, rappresenta l'unica occasione di marca ospite, per giunta frutto del caso. Sul fronte opposto è invece Rea a portare la prima minaccia, sebbene la sua conclusione strozzata non impensierisca più di tanto Masserano. C'è ben presto materiale anche per i replay, al nono per l'esattezza, quando il contatto in aria tra Saias e Marasco genera le vibranti proteste di squadra e tifosi granata. Il fischietto siciliano Raciti vede una simulazione e ammonisce l'attaccante. I successivi tentativi dalla distanza di Somma e De Rosa, per quanto innocui, confermano le intenzioni bellicose dei campani e la difficoltà dei pugliesi nel prender loro le misure. Si giunge così al minuto numero 33, che coincide con la palla gol migliore della prima metà di gara. Marasco ci prova due volte da posizione ideale, ma non trova la porta dopo la prodigiosa respinta di Masserano. Si va a riposo sullo 0-0, risultato che non rende giustizia alla supremazia territoriale espressa dal team locale. Ovvio che nella ripresa ci si aspetti la reazione biancazzurra, che però non arriva. Arriva invece il vantaggio del Pomigliano, abile a raccogliere quanto seminato in precedenza. Dopo una zampata fuori misura di Suriano, ecco salire in cattedra Panico, che al terzo salta netto Saias, entra in area ed è stoppato così da Allegrini. Stavolta l'arbitro assegna il penalty e mostra il rosso al difensore. Lo stesso Panico completa l'opera spiazzando Masserano dal dischetto. E non è finita, perché all'ottavo la Fidelis gli regala pure la rete del raddoppio. Tutto nasce da un retropassaggio corto di De Crescenzo, il resto lo fa la caparbietà di Panico, bravo a vincere il rimpallo con Saias e a perfezionare la doppietta personale. Solo a questo punto gli ospiti si svegliano, a dispetto dell'inferiorità numerica. Al quarto d'ora Moscelli guadagna un corner che Matera calcia verso il palo più vicino. Lattanzio anticipa tutti e accorcia le distanze. Ci sarebbe tempo in abbondanza per completare la rimonta, ma la botta dal limite di Matera al 21esimo è neutralizzata in tuffo dall'estremo di Costanzo, mentre quella di Lattanzio al 39esimo finisce alle stelle. Insomma, l'orgoglio non basta e il triplice fischio sancisce la meritata vittoria di un bel Pomigliano su una Fidelis irriconoscibile.